The Ministry of Secondary Education has developed a distance learning platform in collaboration with Minpostel, CRTV, UNESCO, and UNICEF for students of secondary education in Cameroon. A series of lessons taught by qualified teachers. For secondary school students, learning has never been easier with distance learning. An initiative by the Ministry of Secondary Education under the stewardship of Professor Pauline Naloba-Lyunga in collaboration with the Ministry of Post and Telecommunications, CRTV, and UNESCO. And UNICEF. We are introducing distance learning as another teaching and learning method which is different from the traditional classroom setting that you are all used to. In distance education mode, you are not with the teacher in person, so take your time, relax, listen to the teacher, take down notes, and visit the following links for any questions or answers to your question. Take it in your stride. Naloba-Lyunga, Minister of Secondary Education. Ciao ragazzi, come state? Bene, spero. Allora, sono contenta di essere con voi questa mattina. Una volta di più sono la signora Zile Este. Oggi concludiamo con lo studio del quinto modulo della classe di troisième. Allora, cosa faremo in questa sessione? Prima di tutto, il ripasso, poi la struttura della prova di italiano al BEPC e la valutazione integrativa delle risorse e delle competenze sviluppate lungo questa formazione a distanza. Concretamente correggeremo alcuni esercizi strutturali relativi all'imperfetto indicativo, ancora un esercizio di traduzione e per finire faremo o correggeremo la produzione scritta che vi ho dato l'altro giorno. Chi può ricordarci ciò che abbiamo visto l'ultima volta? Sì, Barga? Benissimo. L'ultima volta abbiamo iniziato la lezione con un piccolo ripasso del corso precedente. Quindi abbiamo corretto il compito prima di iniziare una nuova lezione sulla forma e l'uso dell'imperfetto indicativo. Prima di separarci, c'era un altro compito da fare a casa. Allora ragazzi, chi ci può o chi ci ricorda le modalità dell'uso dell'imperfetto indicativo? Ce ne sono 4. Prima modalità. Sì, molto bene. Si usa per descrivere cose, persone e situazioni nel passato. Esempio. Sì? Bravo! Il mio docente di italiano era molto gentile. Seconda modalità. Lucia? Brava! Si usa per raccontare azioni che si ripetono nel passato. Esempio, Lucia. Brava. Quando ero piccino, bevevo sempre una tazza di latte. Benissimo.
Terza modalità, sì. Bene, per esprimere nel passato azioni in svolgimento interrotte da altre espresse al passato prossimo. Molto bene. Esempio. Bene. Seguivamo la lezione di inglese quando è entrato in classe il preside. E per finire, Maria? Benissimo, si usa per esprimere azioni che si svolgono allo stesso momento al passato. Esempio. Bravissima, molto bene. Mentre guardavo la TV, mio padre ascoltava la radio. Molto bene, ragazzi. Ora, prima di svolgere attività di integrazione conclusive per valutare gli apprendimenti ricevuti durante lo studio del quinto modulo, ci pare necessario dare un'occhiata alla struttura della prova di italiano al BEPC. La prova di italiano al BEPC mira a valutare le risorse e le competenze degli apprendenti attraverso esercizi di ricezione e produzione scritte. Essa, cioè la prova di italiano, dura 2 ore per 2 di coefficiente. Con una votazione totale di 40 punti, comprende 3 parti suddivise in 2 sessioni. La prima sessione è dedicata alla valutazione delle risorse su 12 punti. La seconda sessione è dedicata alla valutazione delle competenze su 28 punti. La sessione 1 valuta le risorse, cioè analisi delle strutture di comunicazione. Questa parte riguarda la valutazione della competenza linguistica degli apprendenti attraverso 2 esercizi strutturali. Il primo di grammatica e poi un altro di vocabolario per 6 punti ciascuno. La sessione 2 valuta le competenze. Questa parte verifica la capacità degli apprendenti a mobilitare i saperi, saper fare, nonché i saper essere per svolgere esercizi di comprensione, traduzione e produzione scritta. La comprensione del testo ha 4 domande a scelta multipla, 3 domande chiuse e 2 domande semi-aperte e ricerca il senso globale del testo. Per la correzione, 3 criteri sono ritenuti: il rispetto della consegna, la coerenza delle risposte, nonché l'uso del lessico adeguato. La traduzione valuta la capacità del candidato a tradurre dall'italiano
al francese o all'inglese. 4 frasi avendo a che fare con le risorse studiate nei vari moduli del programma. Per questo esercizio, 2 criteri essenziali saranno presi in conto. Abbiamo la comprensione e la coerenza nel passaggio dall'italiano alla lingua target o la lingua scelta. Per quanto riguarda la produzione scritta, essa ha 12 punti di votazione per 2 produzioni di 6 punti ciascuna. La prima produzione è semi-guidata, cioè il soggetto contiene indicazioni chiare su come svolgere la prova. Si tratta, per esempio, di sfruttare un detto campo lessicale per formulare frasi, oppure riordinare parole per costruire frasi coerenti. La seconda produzione è libera, cioè nessuna indicazione su come svolgere la prova viene data al candidato. Per le produzioni scritte abbiamo 2 tipi di criteri di correzione. I criteri minimali, cioè la pertinenza, la correttezza linguistica e poi la coerenza. 2, i criteri di perfezionamento. Abbiamo la presentazione del lavoro più l'originalità. Adesso, ragazzi, facciamo una valutazione integrativa su tutto ciò che abbiamo visto lungo il modulo. Cominceremo con un esercizio strutturale sull'imperfetto indicativo. In seguito faremo una piccola traduzione e infine correggeremo la produzione scritta data come compito l'altro giorno. Per il primo esercizio abbiamo la consegna, abbiamo il primo esercizio alla lavagna, ragazzi. Consegna, scegli la risposta giusta fra quelle proposte in grassetto. La prima frase: quando A, viaggiavo, B, viaggiai, C, viaggiavo e D, viaggiavamo in treno, compravo l'abbonamento mensile. Seconda frase: mentre Paolo A studiasse, B studiavo, C studiava, D studia, Luca faceva i compiti. Terza frase: l'estate scorsa voi A andavamo, B andate, C andavate e D andavaste al mare ogni giorno. E per finire, quando avevo A, B avemmo, C ebbe, D avevo 3 anni, mi A piacque, B piaceva, C piaceva, D piaceva giocare con le bambole. Avete 2 minuti per fare questo esercizio. O prendete anche l'esercizio 2, è meglio. Prendete anche il secondo esercizio. Consegna, traduci il brano seguente in francese o in inglese. Traduci
il brano seguente in francese o in inglese. Ora, però, non posso più rimandare. Le feste si avvicinano velocemente e voglio fare a te e ai tuoi genitori tanti auguri di buon Natale. Ancora? Ora, però, non posso più rimandare. Le feste si avvicinano velocemente e voglio fare a te e ai tuoi genitori tanti auguri di buon Natale. Avete 2 minuti, ragazzi. Ok, la correzione. Primo esercizio. La prima frase. Chi ci può fare la prima frase? Bene, viaggiavo. Benissimo. Quando viaggiavo in treno, compravo l'abbonamento mensile. Molto bene. Seconda frase. Si studiava. Bene. Mentre Paola studiava, Luca faceva i compiti. Molto bene. Terza frase. Si andavate. Bene. L'estate scorsa voi andavate al mare ogni giorno. L'ultima frase. Sì, ragazza. Avevo, piaceva. Molto bene, brava. Quando avevo 3 anni mi piaceva giocare con le bambole. Molto bene. Ora la traduzione. Cominciamo con la traduzione in francese. Sì, la tua traduzione in francese? Benissimo. C'est maintenant que j'arrive à t'écrire car j'ai été très occupée par les entraînements de basket ou par l'école. Molto bene. Allora, la traduzione in inglese. Sì? Tanga, provi. Bene. It's only now that I have the opportunity to write you because I have been very busy with basketball training and school. Molto bene. Ora correggiamo la posizione scritta che vi ho dato l'altro giorno. Chi ci legge il soggetto ancora? Sì, chi ci ricorda il soggetto? Bene, si chiami Maggi in una lettera, il tuo amico o la tua amica, Lawal, ti ha scritto per raccontare il suo quotidiano alla scuola primaria quando era bambino o bambina. Rispondi alla tua lettera per raccontare anche tu le tue giornate di scuola primaria, precisando cosa facevi la mattina prima di andare a scuola e per finire dopo la scuola. Benissimo. Come avete notato, ragazzi, si tratta di una produzione semi-guidata, cioè avete indicazioni chiare sul contenuto della lettera. Ricordate anche i nostri criteri di correzione. La pertinenza, cioè rispetto delle consegne, la correttezza linguistica, poi coerenza, cioè senso della produzione, la presentazione e per finire l'originalità. Benissimo. Alla lavagna
abbiamo una lettera, un modello, la leggo e poi voi seguite. Yaoundé, 17 aprile 2020. Caro o cara Lawal, come stai? È con molto piacere che ho letto la tua lettera in cui mi racconti come passavi le tue giornate alla scuola primaria quando eri bambino. Ti scrivo oggi per condividere anche la mia esperienza. La mattina mia madre mi svegliava alle 6, mi lavavo, mangiavo e poi andavamo a prendere i tassi per la scuola. Frequentavo la scuola primaria cattolica Santa Maria. La mia maestra si chiamava Tia Paolina. Era molto gentile. La mia lezione preferita era lo sport, perché potevamo giocare nel cortile della scuola. Tornavamo a casa alle 14. Mangiavo, mi riposavo e poi facevo i miei compiti. Non vedo l'ora di condividere con te altri racconti della nostra infanzia. Stammi bene? Ciao, Madi. Cari allievi, siamo alla fine della nostra formazione a distanza. Rimanete a casa e provate di leggere tutto ciò che abbiamo visto fin qui. Dear friends, we have come to the end of our module, Media and Communication. Hope you enjoyed it. Arrivederci, ragazzi, ci vediamo un'altra volta. Bye!